bellosoni bellosoni neanche gli occhi ti saverai proviamo così mi no mi no e allora matò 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 ciao matò fai il pane fai il pane fai il pane pelosone pelosoni guarda che pelosone che pelosone bellissimo sì che fare il pane piccolino piccolino piatto come una frittella calo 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 posso alzarti vediamo che perfetto sacco di patate su ci sta tanto bene qui col padroncino ci sta tanto bene qui col padroncino uuuu non scendilo guarda che bello che è lì matò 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 cosa succede cosa succede cosa succede matò matò chiamata cio oh cio oh cio oh cio giocchi del diavolo giocchi del diavolo e non Grazie.